Ficchiamami tu Nello! Ficchiamami tu! Ficchiamami tu! Mano togli un'altra! Sto facendo il video! Ma non devo andare! Aaaaah! Gli lo zacchi, un schiappo! Sė! Sė! Vai giuppare! Sė! Una testata! Una testata! stai piangendo c'è Chanel ha chiesto se è già finito ti ha fatto se è già finito ti do un assisto potente vai Sophie l'hai scoppiata dagli uno schiaffo ti do 5 euro te lo giuro vai ragazzi un partito vi ha rotto i gold è ok tolto il piri